Alla ifa! Perché non c'è vita, c'è la bella gente Non c'è la bella gente, c'è mai strada Grazie! Auguri trusso! Happy birthday! Buonasera, Paolino Gelateria artigionale piccoli Domani scogliamo tutti di la pedra in a c'è una, go! Perché questo è un gelato Ma il gelato numero uno è la gelateria artigionale piccoli Panna, cioccolato, flagola Tutti i gusti Happy birthday, Jessica!